Oggi è venerdì 2 ottobre 2020. Nessun giorno è un giorno qualunque. Ciascun giorno rappresenta qualcosa di speciale per qualcuno. La storia ci insegna che ogni giorno può avere un motivo per essere ricordato. 2 ottobre 1870. In questa domenica di 150 anni fa, nelle province di Roma, Civitavecchia, Frosinone, Velletri e Viterbo, si svolge il plebiscito sull'annessione al Regno d'Italia dopo la presa di Roma. La domanda a cui rispondere è: desideriamo essere uniti al Regno d'Italia sotto la monarchia costituzionale del re Vittorio Emanuele II e dei suoi successori? La fine del governo dello Stato Pontificio e l'annessione al Regno d'Italia viene approvata da una schiacciante maggioranza, pari al 98,89% dei voti validi, 133.681 sì e 1.507 no. Il risultato è tale perché i cattolici invitano all'astensione dopo che Papa Pio IX si è dichiarato prigioniero all'interno della città leonina a causa di quella che successivamente con l'enciclica Rescipientes Ea dichiarerà essere l'ingiusta, violenta, nulla e invalida occupazione dei territori della Santa Sede. Ma la scelta di non votare spiana la strada all'ostentazione della schiacciante maggioranza ottenuta da parte del governo di Firenze. L'annessione del Lazio al Regno d'Italia viene formalizzata con il Regio Decreto 5903 del 9 ottobre successivo. Quando Pio XI sottoscrive poi i Patti Lateranensi, l'11 febbraio 1929, si compone la frattura e nasce la Città del Vaticano. In occasione del decennale della conciliazione con il Regno d'Italia, Pio XI convoca tutto l'Episcopato italiano annunciando un importante discorso. Ma la vigilia, il 10 febbraio 1939, muore per un attacco cardiaco. Il cardinale segretario di Stato, Eugenio Pacelli, il futuro Pio XII, che gli succederà al soglio pontificio, responsabile della gestione della sede vacante, dà subito ordine di distruggere tutte le copie del discorso di Pio XI, già stampate e pronte per essere distribuite ai vescovi. Solo nel 1959, durante il pontificato di Giovanni XXIII, riemergono alcune parti di quello che viene ricordato come il discorso scomparso, dalle quali si capisce che il discorso avrebbe contenuto la forte denuncia della violazione dei patti lateranensi da parte del governo fascista e delle persecuzioni razziali in Germania. Ogni giorno può lasciare un segno indelebile. Viverlo con lo spirito giusto può renderlo tale. Secondo uno studio dell'Iowa State University, 12 minuti al giorno per esprimere gentilezza verso gli altri e insegnare buoni gesti e belle regole ai bambini sollevano il morale e rendono più felici. Rivolgere un pensiero a chi abbiamo nel cuore o a chi compie gli anni, inviandogli questo minuto di racconto, può essere un'occasione per cominciare bene i nostri 12 minuti di oggi. Buona giornata.